Ciao a tutti, oggi sono qui per parlarvi della bocca. Su richiesta di alcuni pazienti che soffrono di bruxismo, di serramento, di cervicalgia, mi è stato chiesto di affrontare, approfondire questo argomento e io partirei dal concetto che più mi compete, che è quello posturologico energetico. Innanzitutto, l'ubicazione della bocca è in stretta correlazione con la zona cervicale attraverso i muscoli che muovono la lingua e quindi se c'è questa relazione capirete bene come una tensione a livello dei muscoli masseteri, che sono questi muscoli proprio della masticazione e del serramento, potremmo avere tensioni a livello delle spalle del trapezi e quindi anche a livello di mal di testa, di cefalea, di emicranie. Inoltre, come dico sempre anche in altri video, i nostri muscoli non sono altro che registratori di tensioni ed emozioni, soprattutto in questi periodi strani, pesanti che stiamo vivendo. I muscoli della masticazione sono quelli più sotto sforzo, quindi anche durante la giornata, soprattutto durante la notte, non c'è quel rilascio che vorremmo perché non siamo rilassati e questi muscoli tendono a contrarsi sempre di più, come se volessimo trattenere qualcosa, consciamente o inconsciamente. Pertanto è utile favorire uno sblocco sia magari da un professionista di riferimento, ma nel quotidiano, innanzitutto essendo consapevoli di questo stato. 1. 2. Attraverso degli esercizi specifici. Esercizi specifici che in teoria vengono fatti da un terapista miofunzionale, però qualcosina nel quotidiano possiamo farla. Innanzitutto uscire la lingua e capire se la lingua riesce a toccare la punta del naso o meno è già un test utile per poter capire se c'è una buona mobilità. E poi usare la lingua come un pennello, quindi magari portare la lingua sul palato e usare il pennello sul palato superiore, quindi dagli incisivi fin dietro e viceversa. Poi massaggiarsi un po' le gengive da un lato verso il centro, dal centro verso l'altro lato e viceversa, per vedere se c'è un lato più facile rispetto all'altro, perché sicuramente ci sarà una posizione in cui la lingua ha più difficoltà nel movimento ed è lì che bisogna andare ad allenare un po'. Ci sono altri lavori che si possono fare, tipo portare le mani sull'articolazione temporomandibolare e aprire la bocca come se volessimo fare proprio uno stretching di questi muscoli masseteri molto robusti e potenti, ok? E massaggiarsi, anche utilizzare proprio il massaggio manuale è importante per detendere. State attenti a non forzare e soprattutto a non spingere troppo negli esercizi perché comunque sciogliendo delle tensioni muscolari possono emergere delle emozioni, soprattutto di rabbia e aggressività che tratteniamo molto spesso in questa zona del corpo. A livello energetico è una zona molto comunicativa, molto emotiva, tendiamo a trattenere o urlare in maniera esplosiva. Quindi è importante fare un lavoro di autoconsapevolezza a casa nel quotidiano, ma soprattutto rivolgersi anche a un professionista, quale un posturologo, un kinesiologo, un massoterapista, un fisioterapista, un osteopata, un terapista miofunzionale, che abbia un'idea un po' più globale e olistica della situazione. Grazie.